Vincere, vincere, vincere della vita, io sterei per tutta la partita, e sempre insieme a te, e sempre canterei, alle pallovare. Vincere, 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 vincere. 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 Vite, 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 mia ragazza! Dove canto, fissa è la vita del mezzo, Dove canto, fatti, miagini, 1, 2, 3! Con tuo sapore, sai la felicità, è il primo per l'unica! Sì, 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 sì! Sì, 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 sì! Sì, sì, sì! Sì, sì, sì! Sì, sì, sì! Sì, sì! Sì, sì, sì!